E adesso apriamo l'uomo che ha vinto Kate! Sì! Stacchiamo questo, via via. Vai, ma come si fa? Tira questo, tira questo. Tiriamo questo, ma non mangio se è duro. È molto. Hai già una mano? Non ho bisogno, non ho una mano, hai bisogno. È una mano. Ho già fortissimo. Te lo ho detto io. Che te? Che ti capisci, vai. Vai, vai. Forte, forte. Dai! Sì, riusciremo! Si riusciremo! Dai, lascia stare. Ci vuole la potenza vera. Ho fatto, ho fatto. Ho fatto, ho fatto! Non è vero. No, no, ma come? Non lo stai dicendo, si è forto tutto. Sì! Sono io il più forte, capito? E io? Do porre Vai, vai Che carina l'avesta, pittolino Vai, vai, cacottone, cacottone Bravissima Che tu sei? Allora, vediamo un po' Che tu sei? Che tu sei? Che tu sei? È un unicorno Unicorno biondo Carino Ah, io mangio la cioccolata